Vai. La creatura. Lasciamo. Ok. Mettiamo in moto la creatura e andiamo. Ok. Troviamo il filo per mettere in moto. I ladri di una volta. Il troverniero. Ecco. Vado, Vai. Vai. Senti che rombo. Di che roba, Mariuccio. La benzina sei riuscita, no? No. E serve. Qualche goccia per terra. Vai. Senti questa? Vogliamo dare un saluto? Saluto a tutti, Mario. Nonno Arfa ha dedicato tutto il suo opera. La sua opera.